che mi fanno pensare che senz'altro anche nei testi e nelle poesie minori Pasquale è sempre stato un gigante della nostra letteratura. Notte, siedon fanciulle ad arcolai ronzanti e la lucerna i biondi capi indora i biondi capi, i neri occhi stellanti volgono la finestra ad ora ad ora attendon esse a cavalieri erranti che varcano la tenebra sonora parlan d'amore, di cortesie, di incanti così parlando aspettano l'aurora ringrazio